Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O dolcissimo angelo del mio sposo, o dolce suo custode, tutore e maestro, sua guida e difesa, sapientissimo consigliere e amico fedelissimo, a te è stato raccomandato per la bontà del Signore, dal giorno in cui nacque fino all'ultima ora della sua vita. Quanta riverenza ti debbo, sapendo che gli sei dovunque e sempre vicino. Con quanta riconoscenza ti devo ringraziare per l'amore che nutri per lui. Quale e quanta confidenza per saperti il suo assistente e difensore. Insegnagli, Angelo Santo, correggilo, proteggilo, custodiscilo e guidalo per il diritto e sicuro cammino alla santa città di Dio. Non permettere che faccia cose che offendano la tua santità e la tua purezza. Presenta i suoi desideri al Signore. Offrigli le sue orazioni. Mostragli le sue miserie e impetragli il rimedio dalla sua infinita bontà e dalla materna intercessione di Maria Santissima, tua Regina. Vigila quando dorme, sostienilo quando è stanco, sorreggilo quando sta per cadere, alzalo quando è caduto, indicagli la via quando è smarrito, rincuoralo quando si perde d'animo, illuminalo quando non vede, difendilo quando è combattuto e specialmente nell'ultimo giorno della sua vita, sii scudo contro il demonio. In grazia della tua difesa e della tua guida, ottienigli infine di entrare nella tua gloriosa dimora, dove per tutta l'eternità possa esprimerti la sua gratitudine e glorificare insieme a te il Signore e la Vergine Maria, nostra Regina. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore ci benedica sempre e ci custodisca nel suo amore. Vi saluto e vi abbraccio, la vostra piccola matita del cuore.